Salve a tutti, sono Strambo e sono un sopravvissuto. E questa sera della serie L'Arsenale dei poveri, seconda puntata, vi faccio vedere quello che era prima fucile per eccellenza dell'Arsenale dei poveri, che sarebbe il Mosin Nagant, modello 9130. Allora, i pregi di questo fucile praticamente, che costava poco, ora non costa più poco perché praticamente in un anno è passato da 170 euro, quanto costava l'anno scorso, a 280 euro, quanto l'ho pagato io, che non è più così economico. Poi spara una cartuccia, ve l'ho fatta vedere anche prima, nel calibro 22, che sarebbe questa qui, questa è il calibro 7,62x54R, che sarebbe Rimmed, che sarebbe questo fondello qui. E questa insomma è una cartuccia da 800 metri al secondo o più alla volata, da 3500 joule di energia cinetica, e praticamente una cartuccia che tira giù tutti gli animali a quattro o a due zampe che possiamo trovare in Europa. Come fucile è pesantissimo, pesa a spiomba, però ecco, il fatto del pesare così tanto è un'arma che è parecchio stabile in mano, si muove poco. E anche come rinculo, per dire, non è che dà un rinculo così come te l'aspetteresti, cioè il 12 che ne dà di più. Anche se insomma lo senti sulle spalle, non è proprio che non lo senti. Affidabilissimo, questa è una cosa che praticamente spara ogni volta. Difetti che c'ha il Mosin Nagant, che è piuttosto rozzo, insomma, c'ha l'azione che è parecchio dura. Così a vuoto. Questo quando ho sparato al poligono purtroppo c'ho la telecamera rotta. Dopo un po' di colpi tende l'otturatore a essere parecchio più duro, insomma. E lì veramente bisogna colpi piuttosto forti. È abbastanza lento come azione. Poi i pregi, a parte il prezzo, per dire che è un pregio di per sé, è abbastanza preciso perché c'è insomma una canna lunghissima, è diffuso. Questi ce ne so veramente un monte a giro. Prima costavano, te li tiravano dietro. Mi ricordo quando c'era le lire, anche 100.000 lire costavano. Però ecco, temporeggiando mi sono ritrovato a pagarlo sto prezzo qui. L'ho visto anche in America, sono rincarati piuttosto. Poi un altro pregio che c'ha è che sono relativamente pochi pezzi. E questo praticamente, ora a parte il kit che ho trovato io, che me l'hanno dato, solamente con queste sono le gibernette. Prima mi ricordo si trovavano questi qui, li davano con la cinghia, con la baionetta, con il kit di pulizia, qualcuno con le lastrine di caricamento, anche con queste. Ora solamente con queste. E questo, ecco, il modello probabilmente meno pregiato che c'è. Anno di fabbricazione 1943, Arsenale di Izevsk. E niente.
malgrado sia rincarato, penso sia la carabina a palle, insomma, a proiettile come questo qui, che è meno caro. Preciso, abbastanza preciso, insomma, non che ci vincerete le gare di tiro con questo, però una sagoma grande come il torso umano, diciamo, a 200 metri praticamente ci mettete tutti i colpi che sparate prendendo un po' di mira, insomma. E ecco, questi, il difetto che c'ha, secondo me, è l'unico difetto veramente consistente che ci ho trovato è l'azione del blocco otturatore quando ci spari, arriva a essere parecchio duro, tirando con questi colpi qui sul pulso. Ora magari sparando con dei bossoli in ottone, qualche pallottola insomma più di prezzo, ci sta che sia qualcosa di più morbido, però non vi posso parlare per esperienza. E niente, questo è il fucile, costa poco, funziona sempre, diciamo. Con un cacciavite praticamente lo potete smontare tutto pezzo per pezzo, e smontandolo pezzo per pezzo, un video che vi farò vedere in futuro. Manutenzione facilissima, diffuso perché costava poco e ce l'ha tantissima gente. Le munizioni queste qui di surplus, 48 centesimi a colpo, alla fine è un prezzo abbastanza onesto e ci si può tirare spendendo relativamente poco. Per me alla fine è un fucile consigliato questo qui. Io spero questo video vi sia piaciuto, vi aspetto in futuro per lo smontaggio e per la prova a fuoco di questo fucile, così che ve lo faccio vedere come funziona. Un saluto a tutti da Strambo, spero che insomma cliccate su mi piace se vi piace il video e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti.